soldi, soldi, soldi e ancora soldi sono l'unica cosa che tutti davvero desideriamo e a casa al mare, lo yacht, lo yacht più grande e a casa al mare più grande e possibilmente più patate beh non sono lussi da tutti la patata? no lo yacht vogliamo realizzare i nostri soldi vogliamo sentire la carta che fruscia vogliamo notare l'idola di come i paperon dei paperoni ehi me, com'è? è caldo, è caldo la patata? no no vogliamo, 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 vogliamo ma quanto giochiamo? 3 e vince, win for life, lotto, 10 e lotto, lotteria, soldi, maschina, video, poker, roulette, becci, superna, lotto, ipica, calcio, schiume, defer, punto, banco, blalalala, blalalala eh si perchè noi italiani giochiamo 60 miliardi l'anno che è pari al 3,7% del PIL nazionale per un guadagno netto di 9 miliardi di euro perchè la fortuna è cieca la dea è bentata ma lo stato ci vede benissimo palla ed eccoci qua sempre pronti a scommettere su tutto incontri tra galli e tra galline l'ho da scappare il litigno no è mio sonza l'uncola brava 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 è sempre più ossessionati dalla parola grattato grattino raga grattiamo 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 l'ho vinto un euro lotterie miliardarie con solo 10 premi quando invece ci potrebbero fare 2000 premi più bassi e rendere felici più persone perchè è bello sognare e diciamocelo i soldi un po' fanno la felicità ma perchè cerchiamo la felicità perdendo quella poca che abbiamo buttando stipendi su dati e facendo del gioco una malattia se deve succedere succede se la fortuna ti vorrà baciare ti bacerà anche investendo solo 1 o 2 euro di tanto in tanto mi chiamo fortuna e ho voglia di baciarti in effetti con un euro non posso pretendere di più ma si chi si accontenta gode continuiamo signore tentiamo la fortuna e ricordate come disse Marco Tullio Cicerone la fortuna non solo è cieca ma per lo più rende ciechi anche coloro che abbracciano e e ma